Sera, questa sera facciamo un pappagallino con il daikon, lo sbucciamo facciamo le alette Sera, questa sera facciamo un pappagno togliamo questa sarà la cosa questa sarà la testa con il pappagino facciamo le piume e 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 facciamo facciamo il becco e e e e e